Ciao amici, ben ritornati a un'altra puntata della Reazione dell'Americano. Io sono l'americano, mi chiamo Franco e oggi faremo un'altra canzone di una delle donne del rock italiano. Una donna che ho conosciuto forse un mese e mezzo fa. Questa donna si chiama Loredana Berti e qualcuno mi ha detto deve sentire questa è la prima canzone reggae italiana. I don't know se è vero, ma pure lo dice allo video, actually. First Italian. So, I don't know se è il primo, se non c'è. Voi lo sapete meglio di me, fammelo sapere. Alright, iscriviti, clicca piace, ora è tempo per Loredana Berti e la Luna Buso. Good reggae vibe. E la luna bussò alle porte del buio. Fammi entrare, lui rispose di no. E la luna bussò dove c'era il silenzio. C'è un buono reggae vibe, la canzone è buona, è sempre piaciuta, dico sempre, solo l'ho conosciuto l'altro giorno, finora c'è una voce bellissima, canta bene, il stile del reggae è più il stile il reggae più classico, diciamo, non è il dancehall reggae di oggi. Che pure esisteva a quei tempi, ma ora è forse più popolare. Grande canzone. Sentiamo ancora. Let's get those reggae vibes. Fra stracci amore, dove è lusso la fortuna, c'è bisogno della luna. Everything I read.
Ma perché c'è il ciuccetto all'orecchio come orecchino? Ha un significante? Or giusto era il stile del tempo? L'ho visto ora e sto guardando, I'm like, ma perché? Solo fammi sapere se significa qualcosa o giusto come si veste. Loredana Berti e la Luna Busso. Ok, amici, grazie. La canzone era grande. Un bel reggae vibe, piaciuto molto. Brava Loredana, ne farò ancora di Loredana nei prossimi giorni, settimane, mesi. Penso che ci avrà una grande collezione di musica. Anyways, amici, ci sentiamo prestissimo. Iscriviti, clicca piace. Ciao!